Allora, cao, ricominciamo. Inizia per S e finisce per E, quindi... Sprite! Sprite! Ah, Sprite! Ah, io sentivo Strike! Io avevo capito... Io ho capito Strife! Eh, io ho capito Strife all'inizio, poi ho detto vabbè... Ovviamente non sarà Strife, che è l'altro gioco, sarà Strike! E qui è l'altro Strite! Che c***o! Adesso cancomizzi, invece. Cosa succedono nella landa degli Evocatori? Ma vaffanculo! Cambio di cor... Scusami! Vel'cozzo! Stronzo te! Mamma mia! Giorgio, questo non te lo aspetterai mai! No! Olè! Eh, push! Olè! Niente! Oh! Mai andare lì quando c'è Blitz! Che c***o è smatato quel cretino! Perché? Voleva la provata, smaiato il cretino e lo prendo col c***o! E mi hai fatto liscia tutto! Voleva la strada da curata! Vabbè, le faccio vedere! Oh Dio! Ma perché ho preso smaiato il cretino e lo prendo il c***o? Così mi posso dire, oh che ho fatto! Però se il liscio, dato che non te ne ho accorto nessuno, raffanculo! Non sei felice, Yara, che non c'è più lì al jungle! Non sei un negro felice! Non ti viene voglia di rubare qualche casa! Qualche casa poi! Ho detto minchia! Io mi ero fermato alle bici! Ci siamo evoluti! Torno a casa! Dov'è la sua? Vedi! Vedi! Justin Igafield! Era da terreno! Non giocare, madonna! Non c'è nessuno... Non c'è nessuno che era qua! Non c'è nessuno che era qua! Non c'è nessuno che era qua! Ma è morto quello stronzo! Eeeeh... Eeeh... Eeeeh... E' nessuno verrà a top perché son Rammus! Si, c'era anche la pink, c'è cato tu Rammus! Ops! Eh... La colpa mia se fa le curve a mille all'ora! Eeeeh... C'è tanto son Rammus, c***h! Eeeeh... Eeeeh... Nooo, nooo... L'ha fatto quiiiiii! Sì, lo so che è bellissima Miss Fortune Sì, sai te che sei bello, stronzo? Ma in realtà sono finissimo, ma guarda c'è un ombrello Siamo il drago dai No, io giri così Eh Cosa? Ma che ne so, credevo che non ci fossi Andiamo a messa al penelio Master Caotic Cosplay, smesso anche di giocare, non giochi di parlare E' next level caotico Non capisco nulla di quello che non c'è Ma ti ha parlato da solo, capo Che la fa a mio Figlio della meraga, figlio della merda, oreee tre Dicevo io oggi no Sono ore tre, quello cretino Come scusa, uno, due, tre Dimmi, dimmi Stanno a parlare Carata Quattro, cinque, sei Carata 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 mirare una Gli isita Mi è piaciuto troppo Prima OH GIUCCI Così per di che Vale Bella Guarda Volevo a' Wordjampare Bli Volevole Wordjampare Bli Scrum PORCO 2 ragazzi! Eravate full vita! Ah, Cristoforo Stallone no! Cristoforo Stallone! Oh, Iera, fai bait, aiuto! Oh, ve lo c'è prova. Simo t'arriva una E. Oh, try army! Ma ammazza pure a me, proprio, Savage. BOTE IL CULO! Colè. Che su di lui? Oh, countered. Oh! Di culo! Ma ho messato cosa? Ho messato cosa? Vabbè, me diramo si sta pensato, dannazzi, un'amera la world. Oh, me! Eeeeee! Dannazzi, un'amera! La costilla su shivana ma è garbata, comunque, proprio, sai, mentre stai, a fa altro, no? Così, ah, ma che cazzo? Vabbè, gli tira la c**o, sì! Esatto, quello fa l'amera. No, hai capito, sì. Penso sempre a decidere, anche se sta morendo, vedo che con la pistola ti deve sparare in forza. Vai, scappa, lasciami qua, intanto uscite un tizio, no? Così... Un passante, un civile, così... Help... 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 L'ha presa col pugno BAM Beh poi in realtà puoi farti anche la phantom Dato che almeno magari Rammus te lo fai con la phantom Eh la phantom ma è figa la phantom nuova lo sai che non avevo mai detto A me l'unico cosa UTILEEEE UTILEE Eh ma era per non tancarsi quell'itto del drago ENGAGE THE MOTHERFUCKING BARON Eeeh Poi grabba lui guarda eccoci No grabba lui ma tanto torno giù Che triste Ragazzi abbiamo un DPS su sto baron Guarda Fai un cazzo perché non posso fare un cazzo Eh tanco io di zoni Ma che tanco io di zoni Ma cazzo che cazzo vuole la castellina Prusinone regna Momento produce Prusinone Rammus vuole me Vuole me Do something No vuole me Eh sono stato grabbato Ma c'ho tu Ma quanto PALLA DI MERDA MORI Sììììììììììììììíìì Lì era da VELCOZ Oh cristo Ok Lo vedo Non ha l'ultro Non ha nulla Easy Smigna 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 In un cebbero Miqué abbiamo fatto ace Bravi Ho detto Ringage sottotorre Gigi Si L'ho visto correre di qua Poi un negro E correva Con la mano MAMAO quella serieật! è raga raga! push at the pot! maaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa aaaahhh aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa e moriamo tutti non era quello che volevo scusate, oh che cazzo scena vediamo l'incontro con Talia Talia stai morendo solo attaccandolo oh! no Talia no dai ho degli italiani simpatici per una volta ma